alle elezioni, quando uno deve scegliere da chi farsi governare, non è un voto contro, è un voto pro qualcuno. E quindi mettere tutti insieme il contro è un affare. Mettere invece dopo, avere una maggioranza per chi invece è a favore di un governo che deve avere una sua coerenza interna, beh, è ben più difficile. C'è un 14%, definiamo, di leghisti, elettori leghisti, che ha votato no. Prendiamole con le pinze, io guardo un dato oggettivo e lo dico sommessamente. Le regioni governate dal centrodestra con governatori della Lega sono le uniche regioni dove abbiamo vinto. Cosa sta succedendo? Giorgia Meloni ha preso una decisione e ha detto semplicemente: non voglio più tentare nello scorcio di legislatura, termino, di dover difendere posizioni che fondamentalmente sino ad oggi ho difeso, ma che a questo punto dovranno difendersi in modo autonomo. Evidentemente abbiamo sbagliato, avete sbagliato fino a qui a appunto proteggere, come credo, no, non copro più nessuno, pare abbia detto Giorgia Meloni. Mi sembra un ragionamento molto legittimo, molto lineare sotto questo punto di vista. Dopodiché, se lei mi chiede che cosa c'entra il ministro Santanchè con il referendum, nulla. Che cosa c'entra il sottosegretario Del Mastro con il referendum? Secondo me tecnicamente nulla, però non cade il governo. La Meloni resta in sella sino al termine della legislatura. Gaspari fa un passo indietro, arriva Stefania Craxi, non mi pare il gran rinnovamento. Evidentemente c'era la necessità di fare un cambio, perché anche effettivamente il lavoro del capogruppo non è un lavoro da poco, c'era la necessità di fare un cambio. Non è una novità, però non ho visto tra i senatori seduti giovanissimi che possono magari prendere il posto di... Ci vuole anche un po' di esperienza, perché ovviamente l'aula, la conduzione dell'aula non è una conduzione che uno, come dire, si improvvisa. Abbiamo visto le regioni del nord e lui ha citato Napoli, il 76, mi pare 75% allora, parto da qui. Cioè? Esiste evidentemente una parte del paese che si differenzia per modo di agire, modo di pensare e idea di futuro. Ovviamente è il nord del paese, la zona più industrializzata, con più sviluppo, che evidentemente non aspetta o non ha quelle aspettative che hanno altre zone del paese. In altre zone del paese alcuni partiti, che qui stasera non sono rappresentati, hanno fatto promesse che, se verranno considerati, riproporranno il reddito di cittadinanza. Le 5 Stelle. Sì. E quindi noi qui invece siamo dalla parte delle imprese, microimprese, aziende,